Tienemi sulla luce Fatti vedere meglio Fare l'amore o sesso Qui non è più un dettaglio Baciami la fortuna Baciami le parole che sai già Baciami il sangue mentre gira Sei arrivata apposta Come ci frega l'amore Da degli appuntamenti E poi viene quando gli pare Lorenzo Menoli, 55-12 Nuovo record personale Soddisfatto di questo risultato? Sì, diciamo di sì E come oggi il tempo è andato a avere Il tuo tecnico Giuseppe Pigliacampo cosa dice? È contento A campionati nazionali? Speriamo di scendere sotto i 50 ging E fare un attimo tempo Dei giorni Fino a quel giorno Voi non svegliateci Tienemi sulla vita Cosa combina l'amore Libera i suoi effetti E non sentirsi coglione Ogni minuto è pieno Ogni minuto è vero Se ci sei Che è già partito Il giorno dei giorni Fatto per vivere Il giorno dei giorni Tutto da fare E niente da perdere Il giorno dei giorni Il giorno dei giorni